Blu con le stelle, la notturna volta, fiori d'argento con testi di fiamme, gemme in candida corona raccolta, splendor di questo onirico alveggiare. Ristanno i cespugli in manti di buio, riposan gli alberi foglie imbrunite. Al dolce barbaglio del caro candor, protendoni torrenti lucenti acque. Sargenta l'onda di schiuma qual neve, bacia nelle brezze dell'imbrunire scuro, con l'or fresca carezza, foglie e guance, mentre giunge il sonno e gli sguardi chiude. Lasciamo ai sogni fanciulle e fanciulli e i loro bei capelli sui cuscini cadere, nel silenzio, rotto solo dal frusciare dei venti fra le fronde e altre ondeggianti. Venimeko e al bosco discendiamo, per sentieri contornati d'erba alta, congiungiamo i nostri passi e il core, sotto la luna, lume della notte. Te ne prego, lo sguardo volge agli astri, te lo chiedo, giungiamo le nostre mani, te lo sussurro con dolce carezza, fra i bei capelli le dita passiamo, come difficile distinguere sogni, quando le giadria hanno più del lume d'or, non fuggirmi, nel mio pensiero indugia, finché l'alba ci divida di nuovo.